Roberto Zonta, un Bassano che ha messo qualità, temperamento, atteggiamento, l'aveva ribaltata, poi è stato a sua volta ribaltato, il pareggio è di cuore, di voglia, ma di una squadra che non sta mollando un centimetro. Sì, beh, torno a fare i complimenti ai ragazzi perché il lavoro loro, quello che hanno fatto in pista, ha caricato anche me, diciamo, perché veramente hanno messo l'anima. Quindi primo l'anima, il cuore e poi abbiamo giocato anche con una certa testa, una certa velocità. Siamo riusciti per lunghi tratti a stare alla pari del Forte, che non mi sembra una squadretta, e quindi direi bene fino a questo punto. Bisogna togliere alcuni errori e sul 3-1 alcuni errori non andavano fatti, però nel complesso della partita meglio di così. Sì, non dimentichiamo che poi tu hai fuori scucato, hai perso Barbieri nel secondo tempo, dovrebbe farsela per la prossima un taglio all'occhio e in quelle condizioni hai saputo resistere a una formazione che ha rotazioni infinite e quindi sul piano proprio mentale e del raziocinio questa squadra ha dimostrato di esserci. Sì, è assolutamente vero. Adesso bisogna continuare, perché questa è il timbro che noi vogliamo dare a questa squadra qua. Le caratteristiche ci sono, non dobbiamo mollare, perché adesso è facile dopo il primo mesetto con l'allenatore, è tutto bello, il nuovo allenatore, così. Bisogna continuare a fare sacrificio in allenamento, bisogna continuare a fare sacrificio in partita, tenere alta l'intensità, soffrire, difendersi, aiutare. Queste sono le caratteristiche che deve avere una squadra come, secondo me almeno, una squadra come la nostra. Senti Roberto, non bisogna mai discutere degli episodi arbitrali, però in effetti c'è stato quel fallo ai danni di Guimarães a 30 secondi dalla fine che è sembrata a tutti quanti da penalty, insomma ci può stare, poi magari dopo il rigore lo sbagli e il blu non ti dà vantaggi, ma dici intanto fischiami queste cose e poi dopo ne riparliamo. E cosa vuoi che ti dica? Non posso parlare degli arbitri, avete visto tutto, tutti, sì, sbagliano anche loro come sbagliamo noi, per me quello è un errore. Senti, adesso bisogna guardare subito alla sfida salvezza, si può dire, non c'è nessun problema a dirlo, col Giovinazzo ancora al Palazzo, avrai probabilmente Barbieri, si spera di avere nei 10 anche Scucato, sarebbe una cosa importante per lui, però l'hai detto subito, questo Bassano deve puntare alla salvezza, mettiamo al sicuro questo che non è affatto scontato. La classifica parla chiaro, e siamo quartultimi e quindi per quella dobbiamo giocare, dobbiamo tenerlo bene a mente e non perderci in altri pensieri. E certo è che se giochiamo così possiamo farcela, però è anche vero che è facile giocare così con le squadre forti, un po' più difficile giocare con le squadre pari nostre. Al volo l'ultima cosa, tu hai detto a febbraio si può vedere il Bassano che ho in mente io, siamo comunque a metà del percorso, ci sono dei bellissimi segnali incoraggianti. Ah, sì, insomma diciamo che siamo sulla strada per vedere qualcosa di più. Già questo secondo me è già buono. Bisogna ancora lavorare, ci sono dei dettagli da sistemare, ci sono alcuni giochi in attacco da migliorare, però direi che per il momento io sono soddisfatto e quello che verrà speriamo venga.